Portami con te, vento, portami lontano al di là del porto, sopra le nuvole bianche, vento che mi rapisce il cuore e il corpo, portami dove il sogno è svanito, dove il mare non finisce e il cielo è infinito nel suo essere azzurro, portami verso il sole caldo e del raggio inebriami nell'animo, perché perdutamente amo e sento che non posso non dimostrarlo, perché solo, portami tra i gabbiani e delle ali insegnami il volo, fammi pensare a piogge, a nevi da distribuire, temporali e fulmini siano la forza nelle mani e della luce immensa sia la mia coscienza, portami con te, vento, e sarò tuo per ogni momento, portami nell'incanto e accetto il mio umile sentimento, un amore grande dentro. Roberto Busebai Busebai